E' nato Peppino E' nato Luke Luke tartaruga Questo è i miei pettorali, guardate Basta, io mi dissocio Non voglio fare più nulla, ora distruggo tutta la casa Basta, vi sono peccato Oh, stavo scherzando Non si può scherzare che si accende subito questa cosa Perché l'ho acceso io Allora, maniamo Possiamo aggiungere a quest'albero Come Tarzan, visto che il villaggio si chiama Tarzan Possiamo fare i tarzanelli I tarzanelli non sono belli Bibidi bodi bidè Dai lavati il culo pure te Bibidi bodi bidè Fatto la cacca e il culo si sciacqua Con quale logica sono capito Gli devo la roba di guardare la tua live Che fa schifo Ah, tu dici la pubblicità Aspetta, no, gli devo la roba di guardare la tua live Buonissimo Ma come vengula Ma vuoi spacci, ma se non va a me Ma ecco, mi sei proprio scarso Non lascia, mi sei Buonissimo Fammi, molto difficile Ma ecco, i ragazzi Ma ecco, i ragazzi Sono allora pan Siamo in giro Questa è l'azione Questa è l'azione della partita Che ha scritto Goodround? Ho tirato dei boost Ho tirato dei boost Su che cazzo voglio giocare per te Cazzo GG GG Ho messo il tipo Sì ma se tu capi che Anche gli altri Ora devo parlare Con forse Tutto il tempo Perchè ieri parlato così Oh Ah ho scorreggia mamma mia Deve essermi cagato sotto Si è sentito il live Da sai Davvero Porca la madonna No Non ci credo Non ci credo Mi ho preso Ma quante cazzo di accetti aveva Ma sta puttana Ah Porco il dio Stavo guardando lo schermo Cazzo Stavo guardando un'altra cosa Porca puttana Mi sono cagato sotto Ma tutto bene Ma tutto bene Va piano per quello Lamborghini E in più 500 euro Amazon E in più E in più qualsiasi cosa Questa qui sarà l'ultima ruota un po' schifosetta Speriamo Che nel prossimo che voi ragazzi Facciamo sempre più iscritti Così le ruote saranno sempre più costose e piena di soldi Siete voi A decidere il destino del vostro Del vostro tesoro Siete voi ragazzi E anche una poltrona omaggio Perché la offre Giacomino Grande Giacomino Che sta ricco Manca poco ragazzi Al giveaway 8 7 6 5 4 3 2 1 E vado con lo stertazzo 2 2 3 5 5 6 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 10 11 11 12 12 15 16 16 19 18 20 20